Se sapessi, quando finisce un amore non sai cosa fare, ti senti spezzare il cuore in due. Se tu sapessi cosa mi fa, ritorneresti per farmi del male. Porto dentro i lividi che non conosci. Se sapessi quanto fa male, non saresti andato fino alla fine. Mi avresti portato in alto per sentire quell'emozione che non ho mai sentito dire. Vorrei cancellare il passato, dove il dolore si trasforma in amore. Ma tutto così sarà facile. E il facile è per i perdenti. Per questo ti dico, fan culo alla gente. Ma vinco fino a farmi male. Ora saprò distinguere le persone dal bene o dal male. Ora nessuno potrà prendere gioco del mio essere normale. Ma non è per i perdenti. Grazie a tutti.